Nell'azzurro delle montagne italiane Nell'umore vellutato serale avvolto nella luce dorata In panni suoi morbidi il sole attormenta I bagliori trasparenti nei toni di Tiziano Il cuore della sera illuminano Nella foschia ariosa, solare e dolce Sta calando la sera regale L'azzurro chiaro ed intenso ha lavato il cielo immenso Il limpido dell'aria trasparente delle montagne italiane Prende il sole nel mio giardino Con calma, splendendo nell'onde di miei capelli Profumati, lucenti E si addormenta Avvolto tutto dal profumo delle rose La luce è dorata Di buoni pensieri coccolata La natura e il canto addormentano accanto a te Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbraccio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.